Ciao a tutti, bentornati su Rostecine e Kpop, io sono Giuna e sono con... Ovi e Lilo! Ciao! Allora, oggi siamo tornati Reaction Jpop e ci siamo a vedere... Reaction Jpop! Ah, Reaction Jpop! Che hai capito? Ok, abbiamo acceso i toast! I toast, ho capito i toast! Ok, abbiamo acceso i toast! Allora, stiamo per vedere Eclipse dei Orbit, quindi sì, qua abbiamo un enorme problema e... Radissimo! Ma è gigantesco, cioè noi con gli Orbit abbiamo proprio un Giuna e una Madonna! C'è proprio... Schugna! Con tutti, quindi vabbè! Io non voglio sapere com'è stato Moaki! Però se non lo guardo, Schugna non esiste, quindi non lo guardo! Esatto! Bene! Ok! A meno che non ti si parla davanti! Due... Uno... Via! Oddio, Isio! Ah! Che bello che sei! Oddio, santo Dio! Brillantini ovunque! Oddio! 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 Oddio, santo Dio! Oddio, santo Dio la pelle! Soglia! Ha detto che non ne dissi se non ti guardi, è un po' che è schifo! Oh mio Dio amore ciao Oh che bello Che bello che ha fatto Ah, è un pizzo Poi sei dopo Ora sei un topino E' un topino Io andiamo a parlare Dio No, però non mi piace Allora, io andiamo con il tifo Vedi perchè lui mi ricorda Vedi che sono io E' il tuo Oh mio Dio Ah quello? Ecco Aline è arrivato dopo Oh no, io non mi fanno il legge Non voglio morire Mamma come sei bello Oddio Ma che maschini Ma questa canzone Oh mio dio Quanto rosso, quanto rosso Oddio Asciugna rimane così ti prego No Asciugna deve andare via Che sta succedendo qua Oddio addio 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 Oddio Aiuto che sta succedendo Un filo Io ho qualcosa nell'occhio È in gioco Porco schifo No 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 Non è possibile Non è possibile che gli fanno quasi a me sozzate No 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 Basta Allora è una bella denuncia Alla man of the future quando? Quando? Oh mio dio Tocca tocca Io continuo ad avere una cosa nell'occhio Oddio Vai vabbè È vero Quanta novità Caccoì Eppa Caccoì Mamma Mamma 1 2 3 Vai blessami Oddio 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 che cattiveria Oddio Non è giustamente più un cacchio Allora Scendiamo Amici Tocca Non mi piace il tuo discorso Oddio è finito Non è finito Ah è finito No non è finito Si è finito Eh giustamente c'è un eclissi C'è l'eclissi No non è finito Oddio che balle Oddio quanto rosso Oddio quanto balle Finisce con la posa solita Giustamente perché iniziano così Finisce così Perché è la Melodo Future Che deve fare le cose con le pose Io sono arrabbiata Io non sono d'accordo con tutto questo Mi sento molto pesa Io sono veramente Perché non salgono le visualizzazioni Oh Smettete di guardare questo video Andate a vedere gli orbit Esatto Non abbiamo finito Esatto Oddio no ragazzi Cioè comunque Ma lei sta dance Cioè Comunque ci sta iccio Che prepotentemente Proprio mi dice Devi guardare me Non sciugna Cioè lo vedi Lo vedi Sì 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 Comunque no Veramente non si può Con la dance Con quel passo Non era regale No Ma come ti viene in mente Ma come ti viene in mente Cioè Tomohaki L'ha fatto due volte al centro Due Lo so Una iccio Oh cazzo No ti bevo Del congiunto Staposa Eee Perché io ti do retta Ti dicevo Ti fai i cavoli tuoi Lo vedi tu Perché Cioè Yungun Yungun Yungdong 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 con il gilet Con il gilet Di latex Ma come ti viene in mente Yungun rosso Cioè Yungun rosso Io non parlo più Yungun rosso Non si affrontava Le mie Siamo per dire Le mie papille gustative Le mie Vabbò Gli occhi miei Eh Gioia per gli occhi Eh Va bene Quindi Io sono una persona stanca Sì Siamo morte tutte e tre Tanto Vi salutiamo qui Andate a vedere gli orbit Lasciate un commentino Quello che vi pare Andate a vedere gli orbit Disgraziati Sì Disgraziati Esatto Finiamo così Disgraziati Ciao a tutti Bye bye Ciao Ciao Ciao